Ciao Rockers, dal mio studio Rocker Sound di Bozzano. Allora, qua siamo per esaminare la canzone nuova, il nuovo singolo di Grignani, pazzesco, difficilissimo da interpretare, difficilissimo da suonare, da trovare le note e da cantarlo ovviamente al nostro modo, perché è importante la legge dei due grandi I, come dico io, interpretare, non imitare. Le cover band, quasi tutte, gli artisti, diciamocelo francamente, imitano. Clonizzano, sono dei cloni ed è musicalmente, pensano di essere, ma sono orribili, musicalmente sono fly down, cioè proprio volano bassi a schiantarsi, sono orribili. Uno che vuole ascoltare ovviamente un cantante, ascolta il cantante, non va a ascoltare la cover band. Quindi io se devo ascoltare U2, vedo una serata, la cover band di U2 cantano uguali, mi ascolto U2 in cuffietta. Detto questo, andiamo a vedere qua, tu che ne sai di me. È importante perché? Perché tu che sai di me è una canzone in mi minore e è una canzone particolarissima, particolarissima perché comunque ha dei cambi, non si riesce a memorizzare, no? Perché uno dice verse, chorus, bridge, chorus, verse e via. Qui abbiamo un verse, chorus, poi diventa un verse diverso, poi diventa un bridge. Alla fine abbiamo un'uscita diversa ancora, arpeggiata. Prima ancora abbiamo tu che ne sai di me, no? Mi la. Allora, io la faccio chiaramente in do diesis minore. La canzone originale è mi minore. Allora, poi vi darò una dritta su come fare anche. Che faccio io? Perché molti mi hanno chiesto come fai tu a farle subito, come fai? Beh, non di natura, orecchio assoluto, ma in particolar modo come si fa, come si ci indirizza a imparare un pezzo subito, no? È importante adattarlo alla propria tonalità. Io l'ho fatto in do diesis minore. Do diesis minore, sì, do sol diesis minore e la. Da sol diesis a la. Meglio farlo qui perché siamo più comodi e diamo continuità al suono. Ricorda un po'. Remember, only that I wanna remember, don't escape so good as God's horse. Remember, lui fa. Questa è la versione in do diesis, quindi se per te io sono un assassino, sempre veloce, l'importante è farlo veloce, no? Per te io sono un assassino, perché piangi sempre sul cuscino, arrivare fino che sei innocente oggi come allora con la re. Quindi do diesis, si, sol diesis minore e la nel verse, veloci. Allora, tu che ne sai, do diesis minore. E di me, sì, tu che ne sai. Oh, ancora, sempre così. E ovviamente poi si passa a. Fuori come la nuvola a raccontarti, quindi do diesis minore, a raccontarti una favola, re, che nessuno ha mai raccontato mai, non a me, ha raccontato mai, scusate, sì, quindi re e sì, così la invento, sai, do diesis minore, l'invento, sai, quindi si fa. Così l'invento sai, quindi do diesis minore, sì, come il primo verso, sol diesis minore e la. Per passare poi, così l'invento, sempre l'invento sai. E qui c'è un ritornello, un chorus forse, sì, è un chorus, quindi viene fuori con do diesis minore. Quindi, vuoi venire con me? Giardino e via, sempre. Na, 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 fino ad arrivare, ovviamente,
quando ci si pente, oscilla indifferente, re, nona, ok? E poi di nuovo, riconoscere le mani, mani lo so, sempre con diesis minore, si, sol, diesis minore e la, sono toccate si con questa musica, è sempre la stessa cosa con il do diesis, si, sol diesis minore e la, e nella notte scura non c'è più censura, tu che ne sai, si, do diesis minore e si, do diesis minore, what you know about me, dividere il giorno, do diesis minore, e si, do diesis minore. Poi c'è un molto piano la voce, un bridge, una specie di bridge, poi dimmi che sto vicino, do diesis minore, nel bagliore del mattino su diesis minore, e invece chi voleva non c'era là, nell'ora brosa della sera, e poi arrivo un punto che non torni indietro, sì, do diesis minore, sì, e ascolti solo me, re, nona, dimmi perché, di nuovo veloce, quasi che io fossi a costo di sì segreto, do diesis minore, sì, sol diesis minore, la, è complicatissima, a ricordarsela anche, per non aver paura anche per te, Romana, quindi poi tu che ne sa, do diesis minore, sì, diesis minore, what's not about me, ti ricordo un uomo che non esiste mai per te, sempre do diesis minore, minore e sì, fino ad arrivare a all'assolo strumentale, quindi quello del primo verso, do diesis minore, sì, sol diesis minore e la, e poi qui si parte, mi e la, tu che ne sai di me, tu che ne sai di un uomo, tu che ne sai, alti, la gente sola, the people is all lonely, mi e la sempre, poi alla fine, io guardo le mie quando ero fuori come una nuvola, do diesis minore, a raccontarti una favola, si, sì, seconda, non pieno, sempre in seconda, che nessuno ti ha raccontato mai. Questo mi è pieno normale, io lo faccio su settimo, sì, su settimo, che è un po' più aperto. Questo mi più aperto, su, fatto sul settimo tasto, è un po' più Foo Fighters, no? O Nickelback. Quindi un mi settimo molto americano sul settimo, è aperto e molto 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 caldo, anche più del mi normale. Tutto questo era il Tu che ne sai di me di Giorgio Grignani. Io spero che vi sia piaciuto, sono appena alzato, ho fatto sci alpinismo ieri, quindi sono un po' stanchino, non posso cantare molto che ho l'aria incamerata nelle corde vocali, per cui se ho fatto qualche strafaccione non male, non sono ancora le 11, quindi ok, se avete domande me lo scrivete qua sotto, iscrivetevi e ovviamente seguitemi anche nelle mie canzoni, io sono una cover band ma sono un cantautore, grazie dell'ascolto, e se avete anche delle proposte da farmi, tutorial che devo fare, che avete bisogno, voi mi scrivete qui, YouTube o Facebook e Instagram, dove volete voi. Io sono a disposizione come sempre. Ciao e buon anno, buon 2020 per tutto, e che i vostri desideri si avverino e si realizzino. Ok, da Rocker di Bolzano è tutto, un bacio, a presto, ciao a voi, ciao. E interpretate, non imitate.